Passata la tempesta, ma ora la città è la stricata di ghiaccio, con l'amministrazione comunale che ancora una volta ha dimostrato la propria inefficacia e inefficienza in caso di neve. Tutte le strade del cuore di Lanciano, e ci guardiamo bene dal parlare delle disastrose condizioni dell'immediata periferia del quartiere Santarita e delle contrade, sono ammantate da una spessa coltre di bianco e da pericoloso ghiaccio, e così i cittadini rimasti bloccati con le automobili, scivoloni a Iosa e in tanti finiti all'ospedale con sospette fratture agli arti, per rovinose cadute, ambulanze e pronto soccorso hanno avuto un grande affare. Rioni storici coperti di ghiaccio, vicoli impraticabili, neppure le arterie principali del centro sono state pulite, neppure il corso, piazza Plebiscito e piazza D'Amico. Proteste, rabbia e polemiche, una vergognosa situazione che ha scatenato immancabili critiche alla giunta del sindaco Filippo Paolini. Il piano antineve e chi l'ha visto? Da queste parti, se c'è, serve solo a riempire il cassetto di qualche scrivania in municipio. Insufficienti gli spartineve e i mezzi spargi sale, e quelli mobilitati non hanno neppure lavorato a tempo pieno. In tante zone il sale non è neppure arrivato, tranne per qualche massaia che ha gettato davanti a casa quello che aveva nella dispensa. Va bene che le amministrazioni pubbliche hanno scarse risorse, ma forse nelle pieghe del bilancio, qualche migliaio di euro per comprare il sale avrebbe potuto anche essere trovato. E non c'è neppure la scusante per il comune del maltempo arrivato all'improvviso e che ha colto impreparati di sorpresa. Perché bufera e gelo erano stati annunciati, il comune di Lanciano tra l'altro dispone di una propria stazione meteo e di un proprio meteorologo, che paga fior di quattrini e che si è giudicato il servizio grazie ad un discutibile bando pubblico. E meno male che le scuole sono rimaste chiuse. Un ringraziamento ai volontari della protezione civile e ai cittadini che si sono rimboccati le maniche e hanno messo mano alle pale.